Francesca Pagotto in 2, Francesca Giro in 3, Nicole Boccalon in 4, Aurora Fiorentino in 5, Martina Romano in 6, addirittura d'arrivo in quarta corsia Nicole Boccalon. G-Sport de Nuoto chiude con l'ufficioso di 1:05:73. Veronica Michelsi in 2, Mina Ovuca in 3, Ilaria De Negri in 4, Andrea Frigo in 5,